il freddo gennaio di giorni ne ha un paio più freddi degli altri e questo si sa lo sanno i più scaltri animali del bosco dal 29 fino al 31 non esce nessuno rimangono là ciascuno nella sua tana berretti di lana e caldi cappotti indossano tutti in ogni città ma guarda nel cielo la candida merla che fa sfida il gelo che pena vederla coi suoi tre pulcini cercando riparo volare qua e là tra i tanti camini quei bianchi uccellini ne scelgono uno con tutto quel fumo più caldo sarà passati tre giorni il freddo si quieta e lieta la mamma si affaccia del bianco piumaggio però non c'è traccia quel fumo accogliente li aveva anneriti si lavano e niente si lavano ancora si lavano a fondo ma non se ne va quel nero profondo son neri da allora i merli del mondo non c'è traccia quel fumo accogliente di lana e caldi cappotti indossano